e e e e e pipistrello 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 toro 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 clima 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 sottobicchiere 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 Separazione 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 Formica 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 Colpa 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 Miserabile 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Pipistrello Pipistrello Toro Toro Clima Clima Sottobicchiere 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 Colpa Miserabile Miserabile Condanna, frase Condanna, frase Vela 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 Ricordare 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 Rimanere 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 Arma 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 Grotta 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 Pure Necessario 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 Grave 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 Raccogliere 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 Unire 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 Vela Vela Ricordare Ricordare Rimanere Arma Grotta Grotta Pure Pure Necessario Necessario Grave Grave Raccogliere Raccogliere Unire Unire Indicare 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 cittadino sociale scientifico scientifico stabilire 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 giro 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 palloncino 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 progetto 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 semplicita per progetto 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 cittadino sociale sociale scientifico scientifico stabilire stabilire giro giro fallo fallo palloncino palloncino progetto progetto morte morte limite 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 selvaggio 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 ordinare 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 stupire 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 organo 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 esplosione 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 continente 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 ultrasuono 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 arvolgere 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 tradizionale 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 limite limite selvaggio selvaggio ordinare ordinare stupire stupire organo organo esplosione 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 continente continente ultrasuono ultrasuono avvolgere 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 tradizionale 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 isola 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 singolo singola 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 noi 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 riempimento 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 veloce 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 smeraldo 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 riserva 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 ne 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 rappresentare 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 può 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 anche riservare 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 insieme riserva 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 Riempimento Veloce Veloce Smeraldo Smeraldo Riserva Riserva Ne Ne Rappresentare Rappresentare Può Può Schiocco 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 Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Spaventare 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 Mancia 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 Grano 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 Parlamento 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 Stare in piedi Stare in piedi stare in piedi inquinare sensibile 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 principessa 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 schiocco schiocco avere intenzione spaventare spaventare mancia mancia grano grano parlamento parlamento stare in piedi stare in piedi inquinare inquinare sensibile sensibile principessa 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 capitolo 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 pazzo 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 mettere guanto energia pacco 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 fraintendere fraintendere principale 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 capitolo capitolo pazzo pazzo sciacquare sciacquare superuomo superuomo mettere mettere guanto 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 energia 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 pacco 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 coppia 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 corretta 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 Comporre Trigione Morto Noce Immaginazione Immaginazione Terra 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 Gobba Gobba Disaccordo Disaccordo Corretta Ambiente Ambiente Comporre Comporre Trigione Trigione Noce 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 Terra Conchiglia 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 Vedere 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 Sospiro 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 Credibile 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 torta di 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 cencioso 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 cartello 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 tavola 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 scratch recitare ricitare recitare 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 conchiglia Conchiglia Vedere Vedere Sospiro Sospiro Credibile Credibile Torta Torta Di Di Cencioso Cencioso Cartello Cartello Tavola Tavola Recitare Recitare Rotare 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 Ape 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 Turista Alba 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 Diplomato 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 Bistecca Tempesta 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 Metropolitana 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 Attenzione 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 Corsa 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 Ruotare Ruotare Ape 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 Turista Turista Alba Alba Diplomato Diplomato Bistecca Bistecca Tempesta Tempesta Metropolitana Metropolitana Attenzione Attenzione Corsa Corsa Riso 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 Decisamente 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 Esattamente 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 Fino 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 Elicottero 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 Prezzo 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 Caldo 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 Splendere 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 Curioso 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 Questa Si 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 parte inferiore parte inferiore riso riso decisamente decisamente esattamente esattamente fino fino elicottero elicottero prezzo prezzo caldo caldo splendere splendere curioso curioso parte inferiore parte inferiore preferito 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 ospite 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 rotazione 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 Matrimonio Guida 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 Seppellire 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 Campione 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 Salvo che Salvo che Salvo che Salvo che Marito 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 Difettoso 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 Preferito Preferito Ospite Ospite Rotazione Rotazione Matrimonio Matrimonio Coppa Guida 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 Seppellire Seppellire Campione Campione Salvo che? Salvo che? Marito Marito Difettoso Difettoso Salto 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 Relitto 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 Infilare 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 Accanto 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 Support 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 Unico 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 Accanto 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 Asta Bisogno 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 Salto Relitto Infilare Accanto Supporto Unico Nominare Nominare Hanno Hanno Asta Asta Bisogno Bisogno Sviluppo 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 Serratura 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 Improfondità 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 prova odore capo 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 esplorare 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 festival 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 a partire dal sviluppo sviluppo serratura in profondità in profondità prova prova odore odore capo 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 esplorare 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 festival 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 condividere condividere a partire dal a partire dal soddisfare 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 maschere maschere maschera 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 Delicatamente. Regola. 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 Cinghia. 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 Soffrire. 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 Concentrarsi. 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 Grattacielo. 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 Silenzioso. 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 Passante. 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 Soddisfare. Soddisfare. Maschera. Maschera. Delicatamente. Delicatamente. Regola. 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 Cinghia. Cinghia. Soffrire. Soffrire. Concentrarsi. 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 Passante. Passante. Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Università. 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 Scopo. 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 Calma. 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 Geneticamente. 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 Paracadute. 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 Bozza. Bozza. Spezzatura. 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 Urgente. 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 Arrendere. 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 Che cosa? Che cosa? Università. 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 Scopo. Scopo. Calma. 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 Geneticamente. Geneticamente. Paracadute. Paracadute. Bozza. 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 Spezzatura. Spezzatura. Urgente. Urgente. Arrendere. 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 Tutti. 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 Pastore. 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 Propriamente. Prigamente. Prigamente. Propriamente. Fata. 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 Condizione. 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 Brocca. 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 Poeta. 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 Domare. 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 Adesso. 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 Architetto. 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 tutti tutti pastore pastore propriamente propriamente fata condizione condizione brocca poeta domare domare adesso architetto architetto tabacco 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 inquinnamento laboratorio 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 separato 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 approccio progredire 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 urlo urlo connessione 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 abilità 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 superficie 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 fare riferimento fare riferimento fare riferimento fare riferimento tabacco tabacco inquinnamento inquinnamento laboratorio laboratorio separato separato progredire progredire urlo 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 connessione connessione abilità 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 superficie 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 fare riferimento fare riferimento fare riferimento lamentarsi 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 marmellata salvare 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 libro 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 riciclare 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 ora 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 soffio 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 cenno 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 erba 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 prezioso prezioso lamentarsi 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 marmellata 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 salvare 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 libro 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 riciclare riciclare orale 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 erba erba prezioso prezioso penne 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale mondo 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 favore veramente veramente passatempo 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 fallimento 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 casco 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 argomento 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 modello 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 pelle pelle attività commerciale attività commerciale mondo mondo favore favore veramente veramente passatempo passatempo fallimento fallimento casco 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 argomento argomento modello modello scuola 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 materna scuola materna scuola materna qualunque qualunque cosa qualunque cosa qualunque cosa qualunque cosa trasmissione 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 scopio scoppio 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 rispondere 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 malattia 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 Bollettino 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 Raschiare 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 Nube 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 Scuola materna Scuola materna Qualunque cosa Qualunque cosa Trasmissione Trasmissione Bip Bip Scoppio Scoppio Rispondere Rispondere Malattia Malattia Bollettino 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 Volere Foglia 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 Abbagliare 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 Se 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 Libra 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 Metallo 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 Popolazione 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 Stretto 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 Copia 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 Elezione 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 Volere Volere Foglia Foglia Copia Abbagliare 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 Sì Sì Libra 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 Metallo metallo popolazione popolazione stretto stretto copia copia elezione elezione dispositivo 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 aumentare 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 racconto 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 cantare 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 avvisare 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 marino scena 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 buio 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 debole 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 negativo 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 dispositivo dispositivo aumentare aumentare racconto racconto cantare cantare avvisare avvisare marino marino scena scena buio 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 debole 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 negativo negativo avventura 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 dolore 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 Dolore. So. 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 Informatica. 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 Sopra. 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 Messaggio. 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 Vicino. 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 Espedizione. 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 Nessuna. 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 Animale. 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 Avventura. Avventura. Dolore. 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 So. So. Informatica. Informatica. Sopra. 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 messaggio vicino vicino spedizione spedizione nessuna nessuna animale animale disegnare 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 omestà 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 palazzo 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 così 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 bagnato superiore superiore cliente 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 Piccione Piccione Disegnare Disegnare Onestà Onestà Palazzo Così Così Bagnato Bagnato Superiore Superiore Cliente Cliente Compagno Compagno Esclamazione Esclamazione Piccione Piccione Prestazione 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 Cooperazione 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 ascolta umore umore abbastanza conseguenze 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 vero cellula rullo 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 prestazione prestazione cooperazione cooperazione navicella navicella spaziale navicella spaziale ascolta ascolta umore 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 rullo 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 cellula cellula rullo rullo abuso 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 lupo rullo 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 scimmia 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 pella canestro cerchio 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 francobollo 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 doccia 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 modificare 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 Insieme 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 Abuso Abuso Lupo Lupo Regalo Regalo Scimmia Scimmia Pellacanestro Pellacanestro Cerchio Cerchio Francobollo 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 Doccia Doccia Modificare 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 Insieme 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 Primestre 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 Orientale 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 Circa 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 Intimamente Inviare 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 tratto incinta microfono microfono riga trimestre orientale gioielli circa nascita nascita inviare inviare tratto tratto incinta incinta microfono microfono riga riga invitare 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 sembrare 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 permettere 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 ... Fabbricante Galleggiante Galleggiante Droga Vita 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 Su Su Risposta Risposta Invitare Invitare Sembrare Sembrare Permettere Permettere Fabbricante Fabbricante Galleggiante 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 Droga Droga P而已 V Влад Vita Su Su Pianeta Pianeta Risposta Risposta Più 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 Diapositiva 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 Incassato Pecora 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 Metà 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 Tu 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 Attrezzatura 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 Orgoglio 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 Salato Diverso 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 Più Più Diapositiva Diapositiva Incassato Incassato Pecora Pecora Metà Metà Tu Tu Attrezzatura Attrezzatura Orgoglio Orgoglio Salato Salato Diverso Diverso Verso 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 Ingegnere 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 Piede Eroe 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 Dito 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 Piede Opinione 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 Ingegnere Ingegneria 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 Posizione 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 Membro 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 Ravanello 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 Braccio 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 Verso Verso Braccio Ingegneria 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 Eroe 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 Dito Del Piede Dito Del Piede Opinione Opinione Ingegneria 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 Posizione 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 Membro Membro Ravanello Ravanello Braccio Braccio Confuso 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 Pillola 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 Difficoltà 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Volare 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 Mostro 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 Accettare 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 Confuso Confuso Pillola Pillola Difficoltà Difficoltà Naturale Naturale Essere d'accordo Essere d'accordo Ossigeno Ossigeno Volare Volare Mostro Mostro Villaggio Villaggio Accettare Accettare Divertente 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 Appendice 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 Sangue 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 Sambuco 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 Riposa in pace. Riposa in pace. Ristorante. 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 Ruota. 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 Pilota. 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 Completare. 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 Interrumpere. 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 Divertente. Divertente. Appendice. Appendice. Sangue. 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 Sambuco. Sambuco. Riposa in pace. Riposa in pace. Ristorante. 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 completare interrompere rana rana amicizia amicizia telecamera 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 romanzo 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 rapido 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 ferire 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 tentativo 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 favola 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 assistenza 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 pasto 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 rana rana amicizia telecamera romanzo rapido ferire ferire tentativo tentativo favola favola assistenza assistenza pasto pasto visita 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 successo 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 gentile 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 ragazzo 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 ragno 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 preparativi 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 desiderio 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 relazione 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 capelli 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 familiare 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 visita visita successo successo gentile gentile ragazzo ragazzo ragno ragno preparativi desiderio desiderio relazione relazione capelli capelli familiare familiare rotolo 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 ferro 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 pericolo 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 genetico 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 globale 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 pericolo pensare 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 velocità velocità lavello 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 frequenza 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 rotolo rotolo ferro ferro pericolo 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 Futuro Pensare Pensare Religiosità Religiosità Lavello Lavello Frequenza Frequenza Fascino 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 Piede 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 Vigilia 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 Attraente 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 Granchio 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 Vigore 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 marinaio brillante laccio laccio dedicare dedicare fascino fascino piede piede vigilia vigilia attraente attraente granchio granchio vigore marinaio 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 brillante brillante laccio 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 dedicare dedicare pauroso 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 respirare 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 riuscito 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 impasto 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 Gallone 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 Sottomarino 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 Schermo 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 Gara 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 Pauroso Pauroso Respirare Respirare Folla Folla Riuscito Riuscito Orologio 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 Impasto Impasto Gallone Gallone Sottomarino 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 cucciolo bicchiere bicchiere intonazione idioma idioma popolare ruolo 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 oncia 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 consapevole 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 ferita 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 stato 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 cucciolo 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 comune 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 coni ruolo ruolo oncia oncia consapevole consapevole ferita ferita stato stato impedire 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 per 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 Spavento, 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 sperimentare, sperimentare, sperimentare. Il, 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 il. Schiudere. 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 Agenzia. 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 Acuto. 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 Impedire. Impedire. Trascurare. Trascurare. Sedersi. Sedersi. Spavento. Spavento. Sperimentare. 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 Agenzia. Sperimentare. Acuto. Acuto. professore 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 lavoro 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 a a a a sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere incontro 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 importa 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 medico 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 speranza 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 poco professore lavoro lavoro a a sorriso, sorridere sorriso, sorridere incontro incontro importa importa medico medico speranza speranza ricevuta ricevuta poco poco schema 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 caratteristica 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 scuotere riscrivere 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 pistola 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 qualità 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 un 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 collezione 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 ruvido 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 sesso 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 schema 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 caratteristica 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 scuotere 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 ruvido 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 Un, collezione, collezione, ruvido, ruvido, sesso, sesso, meravigliarsi. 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 Copione. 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 Público. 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 Crescita. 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 Distruggere. Distruggere. Distruggere Distruggere Leone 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 Arretrato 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 Scortese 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 Campagna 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 Interruttore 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Copione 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 Pubblico Pubblico Crescita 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 Distruggere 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 Leone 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 Arretrato Leone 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 Campagna Interruttore Interruttore